La mia paura. Che razza di uomo sono? Mi rivolgo a te, cara madre. Che essere hai avuto a tuo fianco? Sì, è vero, ti ho amata e ti amo ancora. Mi rendo conto l'amore che provavo e che provo ancora. Non è amore, ma il vero amore è che sei disposto a morire pur di stare vicino a te. L'ho detto tante volte da quando sei andata via. Voglio morire per raggiungerti. Ora mi rendo conto che lo dico sì, ma con la bocca. Adesso dovrò fare un intervento al cuore. Dal primo momento rifiutai. Lascia che venga un infarto. Solo così potrò raggiungerti. Ho paura. Sono deciso a fare intervento anche su ciò. Ho paura. Mi dico ancora. Ma sì, facciamoci coraggio e speri di non svegliarmi più, pur di venire da te. La mia coscienza mi dice ancora, ho paura. Di tutto ho paura. Questo è amore? Che amore è? Ma che razza di essere al mondo sono? Tu, cara Mara, adesso che sei un angelo, mi venisti in sogno ed io vedendoti mi spaventai. Poi riapparsi dicendomi, visto caro, se mi vedi potrebbe venirti un infarto. Poi ancora, ti ricordi che ti rinnegai di venire con te quando tu chiamavi tua mamma già defunta? Da dolore che ti faceva tanto male non so dove. Io ti dissi, perché chiami tua mamma? Vuoi lasciarmi solo? E con la mano facesti il gesto di venire con te. Io bastardo ebbi paura. E trovai la scusa. E i figli? Chissà, forse sei ancora vicino a me, pur sapendo che essere sono. Tu sei un angelo, sei legge nel mio cuore, penso che mi capirai. Non so se mi comprendi e sai cos'è la paura di un essere vivente. Non lo so. Tu, cara Mara, l'hai provato. Sapevi che stavi per andartene e seppi che piangesti e a me mi dicesti anche io non voglio morire. Cosa posso dirti, cara? Una cosa desidero per davvero, essere come te, piangere e dirmi non voglio morire. Solo così, anche con la paura, potrò raggiungerti. Tutto ciò perché ti amo con vero cuore. Ciao cara, tuo Potito.